E' pronta a Sicilia Pay, la piattaforma per sconto voli residenti in Sicilia. E' entrata ieri in funzione la piattaforma Sicilia Pay della regione siciliana che permette ai passeggeri residenti nell'isola la riduzione del costo dei biglietti aerei. Circa 33 milioni tra fondi regionali e statali per rimborsare il 25% della spesa per i viaggi acquistati dal 10 novembre per voli effettuati dal 1 dicembre 2023 fino al 31 dicembre 2024. Le trattere previste sono quelle tra gli aeroporti siciliani e gli scali Roma, Fiumicino e Ciampino, Milano, Malpensa, Linate e Bergamo Oriol Serio, sia in andate che in ritorno e con tutte le compagnie aeree che effettuano trasporto passeggeri. La regione riconosce un ulteriore sconto del 25% ai residenti che abbiano uno dei seguenti requisiti, almeno il 60% di invalidità, studenti, basso reddito, ISEE inferiore a 9.360 euro. La piattaforma Sicilia Pay della regione siciliana permette ai passeggeri residenti nell'isola di richiedere la riduzione del costo del biglietto aereo per tutti gli spostamenti dalla Sicilia per Roma e Milano, accedendo all'indirizzo siciliapay.regione.sicilia.it. Tramite lo speed occorre inserire dati anagrafici, quelli del volo, costo, tratta e numero, codice IBAN dove accreditare rimborso. Inoltre vanno allegati biglietto e carte di imbarco. Grazie a tutti.